Passa la fiducia alla Camera sul decreto PA che contiene la stretta sui controlli della Corte dei Conti sulle spese del PNRR e la proroga dello scudo erariale. Si scatena l'opposizione secondo cui il governo sta di fatto mettendo il bavaglio alla Corte dei Conti. Così è una tana libera tutti, dicono, per i reati contro lo Stato. Quegli investimenti previsti dal PNRR sono urgenti e vorremmo vedere maggiore impegno dal governo sulla sua attuazione, anziché manifestare contrarietà rispetto ai meccanismi di controllo. Crea un combinato disposto che è un tana libera tutti. E queste due norme sono in contraddizione tra loro. Se da un lato tu concedi lo scudo erariale, allora a maggior ragione dovresti aumentare i controlli della Corte dei Conti. Scelta scellerata, l'idea di sottrarsi ai controlli non ha mai aiutato l'efficienza nella spesa piuttosto che nel processo legislativo. Siamo di fronte a un'insofferenza evidente, non solo in questo caso, al controllo. Ma per il ministro Raffaele Fitto non esiste nessuna deriva autoritaria del governo, poiché non c'è nessuna limitazione dei controlli della magistratura contabile. Del resto, la premier Meloni è stata chiara nel ribadire la linea dell'esecutivo, sottolineando che sono norme che erano già state messe in pista dai governi precedenti. Si tratta della solita polemica politica del centro-sinistra, dei 5 Stelle, non c'è alcun bavaglio perché i controlli da parte della Corte dei Conti sono previsti dalla nostra Costituzione, l'articolo 100 li richiama, controllo preventivo e controllo successivo, controlli che rimangono assolutamente anche sul piano nazionale di ripresa e di resilienza. Lo ha escluso il Presidente della Corte dei Conti, rimane nell'immaginario della sinistra, che però è un immaginario che non porta bene generalmente. Fare polemiche strumentali sul depotenziamento della Corte dei Conti, quando Draghi e Conte prima avevano posto lo stesso problema, mi sembra che sia un'operazione assolutamente inutile e strumentale, che non ha a cuore un'unica cosa, l'interesse dell'Italia.